concludiamo con l'infinito futuro. Cornelia, dico te optimam mulierem futuram esse, oppure fore, che è l'infinito, l'altra forma dell'infinito futuro del verbo essere. Puto te optimam mulierem futuram esse, oppure fore, sempre l'altra forma dell'infinito futuro. Cornelia, dice il padre rivolto alla figlia, dico che sarai un'ottima moglie. Cornelia, credo che tu sarai un'ottima moglie. Se nella reggente c'è una forma verbale al presente, molto semplicemente l'infinito futuro si può tradurre con un indicativo futuro semplice, sarai. Cornelia, dicebam te optimam vestalem futuram esse, oppure fore, come nel caso precedente, putabam te optimam vestalem futuram esse, oppure fore. Cornelia, dice il nonno rivolto alla nipote, dicevo che saresti stata un'ottima vestale. Ritenevo, credevo che saresti stata un'ottima vestale. Se nella reggente c'è una forma verbale al passato, l'infinito futuro si traduce con un condizionale passato, saresti stata.